Ma belle-mère a insisté pour garder mon nouveau-né chaque week-end. Grand-mère a besoin de tant de liens. 6 mois plus tard, mon bébé a développé de graves allergies à tout. Le médecin était déconcerté. J'ai installé une caméra cachée dans la chambre de mon bébé. Ce que j'ai vu le lendemain m'a glacé le sang et j'ai immédiatement appelé la police. Avant de commencer l'histoire, n'oubliez pas d'aimer et de vous abonner à la chaîne pour voir plus d'histoires comme celle-ci. Quando ho visto mia figlia seduta da sola sulla panchina mentre il resto della sua classe si riuniva per la foto, ho sentito qualcosa spesarsi dentro di me. Non stava piangendo. Non era arrabbiata. Ce ne stava semplicemente seduta in silenzio con le mani giunte in grembo, come se stesse cercando di scomparir. Poi istanti prima, avevo sentito la sua insegnante chinarsi e sussurrar a un altro membro del personal, non ai vestiti adatti. E così, hanno detto a mia figlia di 9 anni che non era abbastanza degna di essere vista. Alcuni bambini hanno riso. Un ragazzo ha indicato il suo vestito e ha detto, vien da un negozio dell'usato. L'ho vista abbassare la testa. Non ha detto una parola. Non si è difesa. Io sono rimasta lì, impietrita, con in mano i bicchieri di carta che mi ero offerta di portar per il giorno della foto. Le mi mani tremavano. Volevo avvicinarmi e urlar. Volevo dire a che la maestra esattamente cosa pensavo di lei, ma non volevo peggiorar le cose per Leora. E poi, proprio mentre stavo per tornare alla mia macchina, un autonera si è fermata davanti alla scuola. Un uomo in abito scuro e scheso tenendo in mano una macchina fotografica professionale. Si è sistemato la cravatta, ha guardato dritto mia figlia e ha sorriso. Facciamo un po' di magia, ha detto. Le matin a casa nostra erano sempre un po' caotici, ma il giorno della foto cercavamo di renderlo special. Mi ero alzata ora prima del solito solo per stirar il vestito di Leora. Era azzurro cielo con del minuscol stelle ricamate sul petto. Niente di lussuoso, ma era il suo preferito. L'aveva scelto da un cesto di donazioni in chiesa 3 mesi fa. Le stava un po' largo sul spalle e un po' corto sull'orlora, ma adorava come la gonna girava quando faceva le pirouette. Vieni qui, tesoro. L'ho chiamata dalla cucina, tenendo in equilibrio un bagel imburato in una mano un pettine nell'altra. Sistemiamo i capelli. Leora è entrata silenziosamente. Non è mai stata una persona mattiniera. Il suo seno enorme si trascinava dietro di lei come un'ombra. Ho dato un colpetto sulla sedia e lei è salita, guardandomi attraverso lo specchio che avevamo attaccato sul retro di un mobile con del nastro adesivo. Vado bene. Ha chiesto a bassa voce, intrecciando le dita in grembo. Sei bellissima, ho detto, raccogliendo i capelli castagni in una coda di cavallo. Splendida. La bambina più bella della carta elementare. Ha cercato di sorridere, ma ho visto la preoccupazione dietro i suoi occhi. Leora non era come gli altri bambini della sua classe. Era tranquilla, riflessiva e spesso si perdeva nel suo mondo. Mentre le altre bambine erano ossessionate dei balletti di tendenza e dagli segni firmati, Leora disegnava colibri negli angoli dei suoi compiti di matematica. Aveva un cuore gentil, di quelli che si feriscono facilmente. Da quando suo padre era morto 2 anni fa, era diventata più introversa, come se la sua anima avesse trovato un angolo e si fosse raggomitolata lì. Se la cavavamo a malapena. Lavoravo la mattina in una tavola calda locale e la sera pulivo uffici in centro. Ogni dollaro doveva essere tirato, e s'erano molte sere in cui la cena era solo uova e toast, ma cercavo di mantenere le cose normali per Leora. Non si lamentava, ma una volta. Aveva attaccato il volantino per il giorno della foto al frigorifero una settimana fa, cercando la data con un pennarello rosa. Puoi venire a scuola quel giorno? Aveva chiesto. Hanno detto che i genitori possono aiutare a preparar. Avevo già preso un turno extra quella mattina, ma ho chiamato e ho detto che non potevo farsela. Leora non ha chiesto perché. Mi ha solo abbracciato e ha detto, grazie. Quella mattina, l'ho preparato il pranzo con particolar cura. L'ho persino infilato un biscotto che avevo messo da parte dal barattolo del mens della tavola calda. Siamo andati a scuola insieme come facevamo sempre, mano nella mano, passando davanti a casa con prati curati e auto che ronzavano invece di sferagliar. Ho cercato di non notar gli altri bambini con vestiti più nuovi, o le mam in pantaloni da yoga con i loro caffellati in mano. Non volevo che nemmeno Leora se ne accorgesse.
mentre si avvicinavamo alla scuola, ha rallentato. Ho sentito la sua presa stringersi intorno al midita. Spero che alla signora Kilburn piaccia il mio vestito, mormorò. Mi sono inginocchiata accanto a lei, sistemando una sciocca di capelli ribel dietro l'orecchio. Lea, tesoro, indossasse io che a me. E questo che è lo rende special. Non hai bisogno dell'approvazione di nessuno. A annuito, ma si vedeva che non era convinta. Quando siamo arrivati ai gradini d'ingresso, un gruppo di genitori e insegnanti era già riunito intorno all'entrata della palestra. Paloncini incorniciavano la porta e un tavolo pieghevol conteneva snack piccoli oggetti di cena. Piccole lavagne che dicevano cose come classe del 2033 perfetta per la foto. La signora Kilburn era lì vicino, con un blocco a ponti in mano, la bocca atteggiata in quello che probabilmente pensava fosse un sorriso. Era il tipo di insegnante che sembrava sempre annusar qualcosa di sgradevole. Leora ha fatto un piccolo cenno con la mano, ma la donna non ha risposto. Invece, i suoi occhi hanno scrutato rapidamente l'abbigliamento di Leora, soffermandosi un secondo di troppo. Ho sentito e lo stomaco torcersi. Ho posato la busta di bicchieri di carta che avevo portato e mi sono inginocchiata di nuovo accanto a mia figlia. Andrà tutto benissimo. Ok? E si solo te stessa. E tutto sei che devi essere. Ok, ha sussurrato. Ha fatto un respiro profondo e si è diretta verso il gruppo. Io sono rimasta indietro, osservando la sua piccola figura tenera agli altri bambini. Sembrava così orgogliosa in quel momento, così pronta, così piena di speranza. Se avessi saputo cosa stava per succedere, non le avrei mai lasciato la mano. Leora stava in piedi vicino al bordo della palestra con il resto della sua classe, lisciandosi nervosamente la parte anteriore del vestito. Continuava a controllare il piccolo specchio che teneva in mano, sistemandosi la coda di cavallo, cercando di domare le suoi ribelli. Stava facendo quello che fanno tanti bambini quando vogliono sentirsi accettati, lavorando silenziosamente per rendersi più piccoli, più ordinati, più invisibili. Io stavo in disparte con gli altri genitori, stringendo una pila di tovaglioli che avevo portato. Faceva caldo in palestra, l'aria era viziata dall'odore di laca e cupcake. I bambini ronzavano di excitazione. Un fotografo stava sistemando l'attrezzatura di illuminazione davanti a uno sfondo fotografico improvvisato. Un cielo azzurro e allegro, nuvole dipinte, e le parole classe del 2033 scritte in lettere d'oro in alto. La voce della signora Kilburn ha rotto il chiacchiericcio. Ok, tutti, trovate il vostro compagno e mettevi in fila per altezza. I bambini si sono precipitati in fila. Leora esitava in fondo, incerta su dove andare. Era più alta di alcun ragaz, più bassa della maggior parte dei ragazzi, e chiaramente titubante. Vedevo i suoi occhi guisar intorno, cercando un posto dove potersi inserire. È stato allora che è successo. La signora Kilburn si è chinata e ha sussurrato qualcosa all'assistente didattica accanto a lei. Non ho sentito chiaramente, ma ho colto una frase, una che mi ha trafitto. Non hai vestiti adatti. L'assistente ha guardato Leora, poi ha annuito leggermente. Leora, tesoro, ha chiamato la signora Kilburn, con la voce dolce e melliflua ma venata di condiscendenza. Perché non aspetti un po' lì vicino alla pancina. Leora sembrava confusa. Ha fatto un passo avanti esitante. Solo per un momento, ha detto la signora Kilburn con un sorriso che non le arrivava agli occhi. Stiamo lavorando alla disposizione della classe. Ho visto il momento in cui Leora ha capito. Si è fermata. Si è girata, senza dire una parola, si è diretta verso la panca di legno a lato della palestra, si è seduta e ha ginto le mani in grembo. Gli altri bambini non se lo sono perso. Un ragazzo, il tipo che ha sempre qualcosa di crudel da dire, ha soggignato. Immagino che il giorno della foto sia solo per chi fa shopping al centro commerciale. Un altro ha riso, bel vestito, ragazza dell'usato. Non riuscivo a muovermi. Il mio intero corpo si era bloccato. Mia figlia, la mia bellissima, coraggiosa, silenziosa ragazza, era seduta da sola mentre il resto della sua classe si preparava per essere fotografato. L'insegnante non le ha detto esplicitamente che non poteva essere nella foto. No, ha fatto qualcosa di peggio. L'ha fatta sentir come se non appartenesse a quel posto.
O fatto un passo avanti. La mia bocca si è aperta. Volevo dir qualcosa. Volevo pretendre che la includessero, ma mi sono fermata. In cosa mi sarei cacciata? Sarei stata etichettata come la madre arrabbiata? Avrebbe umiliato ancora di più Leora? Era già rannicchiata su se stessa come un fiorce sciù d'Alfredo. Mi sono guardata intorno. Nessuno degli altri genitori ha detto niente. Alcuni erano troppo impegnati a chiacchierare. Alcuni avevano sicuramente sentito il commento. Hanno guardato dall'altra parte. Mi sono inginocchiata e ho finto di sistemare i tovaglioli che avevo portato, cercando di calmare la tempesta che si stava scatenando dentro di me. Continuavo a guardare Leora. Non a pianto. E questo che mi ha distrutto di più. Non sembrava nemmeno turbata, solo rassegnata, come se non fosse una novità per lei, come se avesse già imparato cosa pensava il mondo del ragazzo come lei. La foto di classe è stata scattata senza di lei. Flash, clic, risate. Sono rimasta immobile, cercando di non piangere davanti a degli sconosciuti, cercando di non crollare. L'evento si è concluso rapidamente dopo. I bambini hanno preso i succhi di frutta. I genitori scattavano selfie con i loro figli. Leora è rimasta sulla panchina, le mani ora strette in grambo. Non si è mossa finché la folla non ha iniziato a diradarsi. Si è avvicinata lentamente a me, gli occhi ancora asciutti ma spenti. Possiamo andare adesso? Ha chiesto a bassa voce. Ho annuito. Sì, andiamo. Siamo usciti dalla palestra insieme in silenzio. La mia presa sulla sua mano era più stretta che stavolta, più feroce. Fuori, il sole aveva iniziato a farsi strada era le nuvole, ma io sentivo solo freddo. Mentre raggiungevamo il bordo del parcheggio, mi sono girata verso di lei e l'ho chiesto, vuoi fare il tuo giorno della foto? Mi ha guardato, confusa. Cosa intendi? Voglio dire, non abbiamo bisogno che loro ti vedano. Abbiamo solo bisogno dell'obiettivo giusto. È stato in quel momento che ho tirato fuori il telefono o mandato un messaggio a Devon Vega. Non gli parlavo da quasi un anno, non da quando si era trasferito in una città più grande per accettare più clienti privati. Lavorava con mio marito, James, prima dell'incidente. All'epoca Devon era un fotografo di matrimoni, il miglior che avessi mai visto. Si aveva aiutato a scattare uno dei pochi ritratti di famiglia che abbiamo mai avuto. Tutti e sorridenti sotto un albero nel nostro giardino. James ci solvava Leora sul spal. Le mie dita si sono soffermate sulla tastiera per un secondo. Poi ho scritto, ehi, fai ancora foto? Avrei bisogno di qualcosa di speciale oggi, se possibile. E per Leora. Ho premuto invio ho iniziato a camminare. Non ho ancora detto nulla a Leora. Sentivo il peso nei sua passi accanto a me, pesante, trascinato, come se stesse cercando di scomparire a ogni passo. Abbiamo superato il parco Giochi, attraversato il parcheggio e ci siamo diretti verso la piccola collina dietro la scuola dove finis l'area di raccolta e inizia il marciapiede. Il mio telefono ha vibrato nella mia mano. Sono a 10 minuti. Dimmi solo una parola. Sarò lì. Il mio petto si è stretto. Ho risposto con due parole. Per favor, vieni. Io e Leora ci siamo seduti sul bordo di un muretto di pietra vicino al marciapiede. Il sole era più alto ora, caldo sui nostri volti. Ho frugato nella mia borsa e l'ho portato un succo di frutta che avevo portato per dopo l'evento. L'ho preso in silenzio, ha infilato la canuccia e ha fissato il terreno mentre sorseggiava. Ti ricordi di Devon? L'ho chiesto gentilmente. Ha annuito, senza alzare lo sguardo. E il ragazzo della macchina fotografica. Sì, quello che ha scattato che la foto di te papà con la pompa dell'H in giardino. La sua bocca si è contratta, quasi un sorriso. Sta venendo a farti una foto, ho detto. Solo per te. Non perché qualcuno glielo ha detto, non perché ce accent grave uno sfondo o una lista, ma perché sa quanto sei special. Mi ha guardato allora, con le sopracciglia leggermente alzate. Perché oggi lì dentro non ti hanno vista, ho detto, indicando la scuola. Ma io sì, e anche lui ti vedrà. Non ha detto nulla, ma ha allungato la mano e ha tenuto la mia. Sono passati dei minuti. Continuavo a controllare la strada. Poi l'ho vista, l'elegante macchina nera che si avvicinava al marciapiede,
splendante comme se fosse apna uscita dal concessionario. Sembrava comicamente fiori posto davanti alla scuola elementare. La portiera si è aperta ed è sceso devant Vega. Sembrava esattamente lo stesso. Pantaloni neri, blazer grigio attigliato, camicia sbottonata quel tanto che basta per farlo sembrare il tipo di ragazzo che appartiene a una rivista. Una reflex digital nera opaca pendeva da una tracolla sul suo petto. Ha scrutato il marciapiede, si è individuato a sorriso. Lea, ha chiamato, avvicinandosi. Ho sentito che abbiamo un'emergenza fotografica. Leora ha sbattuto le palpebre. Lo fissava come se non fosse real. Devon si è inginocchiato davanti a lei. Sono Devon. Si siamo conosciuti quando eri piccola. Ti inseguivo con una macchina fotografica. Lo odiavi. La sua voce era appena un sussurro. Non è lo odio adesso. Lui ha sorriso. E questo che mi piace sentir. Pronta a fare un po' di magia? Mi ha guardato incerta. Solo se vuoi-tu, ho detto a bassa voce. Leora ha annuito. Abbiamo attraversato il campo dietro la scuola fino a un piccolo boschetto. I ciliegi erano in piena fioritura, petali delicati scendevano con ogni brezza come minuscoli fiocchi di neve rosa. Devon si è preparato rapidamente, posizionando un riflettor sull'erba, cambiando obiettivi, regolando l'angolazione. Ha fatto uno scatto di prova, ha controllato lo schermo, ha guardato Leora. Ok, ha detto. Facciamo una inquiste semplicemente in piedi, manto alto, braccia sciolte, guardando oltre me come se stessi sognando qualcosa di grande. L'ha fatto. Perfetto, ha detto lui. Clic, ora fammi una piccola piroetta. Fai girare i capelli. Esatto. Clic clic. Clic, Leora ha iniziato a sorridere. Non un sorriso forzato. Non un sorriso da foto scolastica. Uno vero. Il tipo che ti sorprende scorga prima che tu possa fermarlo. Devon ha abbassato la macchina fotografica. Sei una natural, ha detto. Lei ha sorriso raggiante. Io stavo in disparte, con le braccia incrociate sul petto. Non perché avessi freddo, ma perché se non mi fossi contenuta, sarei scoppiata a piangere. Non per la tristezza, ma per l'enorme sollievo di veder tornar la sua luce. Non era solo un servizio fotografico. Era una silenziosa rivendicazione del suo valor. Un promemoria delicato ma potente. Le contava. E questa volta, qualcuno lo stava immortalando. Devon ha mostrato a Leora il retro della macchina fotografica. Le si è chinata, sbattendo le palpebre davanti allo schermo come se non fosse sicura che la ragazza forte, radiosa, che brillava sotto la luce del sol, fosse d'avrolè. Sembrava più grande nel foto. Non in modo triste, non come se il peso del mondo l'avesse invecchiata, ma come se fosse entrata in qualcosa di nuovo, come qualcuno che aveva visto la parte peggiore della sua giornata e si ergeva ancora abbastanza alta da essere ricordata. Sto bene, ha detto, sbattendo le palpebre. Sembri te stessa, ha risposto Devon. E questo è più che bene. È raro. Ha sorriso di nuovo. Quella volta il sorriso le è arrivato fino agli occhi. Ha scattato qualche altra foto mentre le giocava con un ramo vicino, tenendo un singolo fior di ciliegio era le dita come una minuscola corona. Poi, come se il momento sapesse di aver fatto il suo dovere, la luce si è addolcita, il vento è rallentato e Leora ha emesso un sospiro. Come se avesse appena esalato qualcosa di pesante si portava dentro da anni. Devon ha messo via tutto. Chi mandro le modifiche stasera. Avrei le stamp domani. Non devi avere fretta, ho detto. Mi ha guardato con quel sorriso da vecchio amico, che lo che mi ricordava James. Sì, invece. Fidati di me. Siamo tornati davanti alla scuola proprio mentre gli ultimi genitori se ne andavano, chiacchierando e caricando i paloncini avanzati nel retro di un minivan. Ho visto la signora Kilburn vicino alla porta della palestra, con il blocco appunti sotto il braccio, che dava istruzioni all'assistante che era rimasta in silenzio accanto alle durante l'esclusione di quella mattina. Si è girata verso di noi. I suoi occhi sono passati da me a Devon, poi alla macchina fotografica che pendeva dalla sua spalla, poi a Leora. Ha avuto un sussulto. Leora non trascinava più i piedi né guardava per terra. Camminava dritta, sicura, con le spalle indietro, e non mi lasciava la mano.
Si siamo fermati accanto al cancello. Non ho detto una parola. Devon, tuttavia, non avvatali remor. Ha tirato fuori un elegante carta nera dal suo portafoglio e gli la porta. Vega Studio, ha detto con un sorriso disinvolto. Non esiti a contattarsi la prossima volta che vorrà includere tutti. Non ha aspettato che le rispondes. Si è girato di nuovo verso di noi e ha fatto un saluto scherzoso a Leora. Sei stata incredibile oggi. Le ha sorriso e gli ha fatto un piccolo cenno con la mano. La signora Kilburn non ha detto nulla, ha solo guardato il biglietto da visita come se potesse morderla. Siamo saliti in macchina e siamo tornati a casa, con i finestrini abbassati, l'aria primavril che si accarezzava i capelli come se il mondo stesse cercando di ricominciare. Leora ha appoggiato la testa al sedile e ha canticchiato una melodia a bassa voce. Non lo faceva da molto tempo. Quando siamo arrivati a casa, è andata dritta alla libreria e ha tirato giù la vecchia foto che devon aveva scattato anni prima. Che la di James ce la solvava in aria, entrambi nel bel mezzo di una risata. La fissata per un minuto, poi mi ha guardato. Pensi che a papà sarebbero piaciute le foto? Non ho esitato nemmeno un secondo. Le avrebbe incorniciat tut. Probabilmente le avrebbe portat nel portafoglio e le avrebbe mostrat agli sconosciuti. Ha ridacchiato. Quel tipo di risata che parte dal profondo e sale come bollicine. Pensi che ne avrebbe messa una sul frigo? Avrebbe tolto la lista della spesa per far spazio. Ha annuito seriamente. Bene, percevoglio metterne una anch'io. Che la notte, dopo che è andata a letto, devon ha inviato i fil. Ogni foto era miglior della precedente. Il suo viso si illuminava come se avesse preso fuoco dall'interno. Il modo in cui i suoi capelli si muovevano leggermente nel vento, i petali congelati a mezz'aria, il modo orgoglioso in cui stava nel suo vestito, sembrava tutto uscito da un servizio di moda. E non solo perché devon era talentuoso, ma perché quel giorno Leora era stata vista, veramente vista. Non perché lo che le mancava, non perché lo che non aveva, ma perché era. Dolce e forte, riflessiva e coraggiosa. O stampato qu'ella in cui guardava direttamente nell'obiettivo, le labbra leggermente socchiuse comme se stesse per dire qualcosa di importante. Lo attaccata sul frigo proprio accanto a James e a quella vecchia foto con la pompa della ca. Du momenti, du istantané di verità. Uno del giorno in cui è stata solvata in aria, uno del giorno in cui ha imparato a stare in piedi da sola. La mattina dopo, la prima cosa che Leora ha fatto appena sveglia è stata andar dritta al frigorifero. Aveva ancora i capelli arruffati dal sonno e i pantaloni del pigiama erano troppo corti al cavigli, ma il suo viso si è illuminato quando l'ha vista. La sua foto, che la che devon aveva inviato a mezzanotte, stampata, ritagliata e appantata ordinatamente accanto a quella di Leo James. La luce che entrava dalla finestra della cucina si posava proprio sul suo sorriso. È rimasta lì in silenzio, studiandola. Mi piace, ha detto dopo un minuto. Dovrebbe. Sembri una superuana, ho detto, porgendo una fetta di pan tostato. Ha sorriso di nuovo guardando la foto, poi ha sussurrato, ieri non mi sentivo così. Lo eri ieri, ho detto. Sei stata coraggiosa. Ha dato un morso al toast e ha appoggiato la testa sul mio braccio. Hai ringraziato Devon? Sì, ho detto, ma penso che lo sapesse già. Quel pomeriggio, ho ricevuto una chiamata dalla segreteria della scuola. La voce della segretaria era rigida, come se stesse leggendo un copione. Mi ha detto che la signora Kilburn aveva chiesto di parlarmi. Ho chiesto se fosse perché lo che era successo ieri. Se accent grave stata una posa, poi ainsi a bassa voce. Non si sono andata. Non avevo bisogno di sentir le suspiegazioni. Non volevo scuse preparato calce spiegazione sterilizzata su come le politici o i malintesi avessero portato a quello che era successo. Sapevo già cosa era successo. Cosa più importante, lo sapeva anche Leora. L'aveva sentito sulla sua pelle. Non abbiamo bisogno di essere invitati in ogni stanza per conoscere il nostro valore. Alcune stanze non sono comunque costruite per ospitare le persone giuste. Invece, ho stampato altre 5 foto. Ne ho data una all'insegnante d'arte di Leora, che aveva sempre incoraggiato la sua creatività. Ne ho spedita una a mia madre, che ha pianto quando l'ha vista.
No tenuta una perm, infilata in un libro che stavo leggendo da quando James era morto, unoce no ero riuscita a finir fino a tora. Leora ne apportata una a scuola. Non ha detto molto quando e entrata quel giorno. Ha infilato la foto nella sua cartella, e passata davanti all'aula della signora Kilburn ed è andata dritta in biblioteca. La sua insegnante d'arte mi ha detto più tardi che ha passato l'intraposa a pranzo a disegnar fiori di ciliegio intorno a una macchina fotografica con la parola vista scritta in grandi lettere maiuscole in cima alla pagina. Quel fin settimana, l'ho portata alla tipografia locale e ho fatto trasformare il suo disegno in un poster. L'abbiamo appeso alla porta della sua camera da letto. Qualche settimana dopo, una delle altre mam della scuola mi ha mandato un messaggio su Facebook. Ho visto le foto che ha fatto devant. Bellissime. Non avevo idea che Leora fosse così fotogenica. È sempre stata bellissima, ho risposto. Aveva solo bisogno dell'obiettivo giusto. Non ho ricevuto risposta, ma non avevo bisogno perché questa storia non era per loro. Era per ogni bambino che è mai stato lasciato fuori dall'inquadratura. Per ogni genitor che ha visto il proprio figlio rimpicciolirsi sotto il peso del giudizio di qualcun altro. Per ogni ragazza a cui è stato detto che non è abbastanza perché le sue scarpe non sono nuovo il suo vestito non è di moda o la sua voce non è forte. Leora non aveva bisogno di uno sfondo allestito o di abiti coordinati o della convalida di persone che non riuscivano a vederla in primo luogo. Aveva bisogno che qualcuno intervenisse e dicesse, tu conti. Non perché lo c'è indossi, ma perché lo c'è sei. Ora, mesi dopo, che la foto è ancora appesa al nostro frigorifero. E ogni volta che si passo davanti, penso al poter silenzioso di esser visti. Non si viola un momento viral o un gesto plateal. A volte basta un autonera, una macchina fotografica e un amico che si presenta quando conta di più. E una ragazza che impara che il suo valor non è in discussione. Di recente mi ha detto che un giorno vuol far la fotografa. Voglio far foto e bambini che si sentono invisibili, ha detto, e farli sentir dei supereroi. Le ho detto che lo ha già fatto, perché molto prima di prendere in mano una macchina fotografica, ha mostrato al mondo cosa significa rialzarsi. E in un certo senso, questa è l'immagine più potente di tutte. Se questa storia ha toccato il tuo cuore, non dimenticar di mettermi piace, iscriverti e condividerla con qualcuno che ha bisogno di esser visto. E dimmi nei commenti, hai mai difeso qualcuno che si sentiva invisibile o hai trovato il tuo modo di esser visto? Mi piacerebbe sentir le tue story.